La mia giovinezza, la mia rosa, l'hai voglia di... Tieni duro, sto guardando qualcosa di posto, a guardarti le spalle. Sanguino! Sanguino! È troppo forte per te. Guarda sul nostro spettatore, ci troverai qualcosa per salvarti la chiama. Ora vai a prendere quella macchina e scatta delle foto a quelle che strisciano sul soffitto. E allora devi entrare nelle officials. Ricorda, giovane amico, se ti sento addosso buzza di Montaigne, tu finisci in una cassa. Atlas ha garantito per te, ma io non giro da sguardo solo perché lo dice lui. Un adulto che ha paura dei vantaggi. Montaigne è morto, ne lo sanno tutti. È sottoterra da vizi, è mezza citato, basta ancora sentirlo nominare. Sì, hai visto che al finoraia... La sapete, abbiamo un lavoro da male. Sì. Tu ci consegni Fontaine il suo lurido giro e finirai a scolarti Pintas o al Fighting Madonna. Ma se preferisci fare il testato, ti tratteremo davvero come un uomo. La liona sa, Patrick. Molta idea? Dimmi. Ora sei pronto a parlare? Continua, Sullivan. Fai del tuo legge. Qualunque cosa dov'è lo faccio. Che pensate di farne? Fontei mi può fare il doppio. Fare che il vecchio Pitch sappia dove trovare una macchina fotografica. L'aria di un po' a posto. Da dubbio aspetterà che tu abbia sbrigato le sue faccende prima di piantarti la lama nella faccia. La faccia, mai! Sì! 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 Grazie a tutti. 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 A salvare una città, ma vedo quelle ragazzine sbucare da quei condotti. Spero solo che un giorno tu possa sbucare da questo. Ah, questo frontale lo ha tenuto da occhio. In un tempo era soltanto un pericolo da condannare e impeccare. Ma riesce sempre a trovarsi lontano dalle fronte. Un'altra città, un'altra città, un'altra città, un'altra città. Un'altra città, un'altra città, un'altra città. Un'altra città, un'altra città, un'altra città. Un'altra città, un'altra città. Un'altra città.